Panther parte, supera in questo caso Meko Ulu, trovato Tarczewski che sposta il suo diretto avversario. Dopo 4 minuti Achele qui batte Lidej che buca l'anticipo. Sokolowski, Logan, terzo tempo difficile e poi scarico nelle mani di Moraschini che va facilmente a schiacciare il nuovo vantaggio milanese, mentre Lidej riceve dalla rimessa una grande palla di Rodriguez. Ora gioca a 2, Sokolowski lo trova e Meko Ulu va con 2 mani sopra il ferro. Col blocco e col cambio Mizu contro Imbro, alla fine Rodriguez si prende la tripla, brucia tutti, compresa la possibile replica della De Longhi. Qui stessa situazione, Cicciarini corto ma recupero e poi corre il campo molto bene Matteo Chillo. Solo un punto, primo libero della stagione per Picin. Qui attacca benissimo invece la zone press a tutto campo di Treviso. Marcato da Picin, di Leni bene per Lidej che va a schiacciare nel cuore della De Longhi. 38-35, Imbro può correre Treviso, Meko Ulu in area, lo vede Imbro e lo serve per il 42-40. Extra pass, Moraschini, bene il palleggio, bene la palla per Rodriguez, no look per Datome che ha tutto il tempo di caricare la tripla. Ancora per Russell che poi cerca lo scarico, Panther ci mette una mano, poi con un po' di fortuna recupera il pallone, manda Lidej in campo aperto a prendersi il poster di Meko Ulu. Al suo posto c'è Mizov, Logan esce, spara, Panther con un attimo di ritardo fatale, però rimbalzo nelle mani di Sokolowski che immediatamente va in zigarata e trova Logan, tiro da allenamento per David Logan, sinistro-destro al 25esimo. Rodriguez prova a rispondere, tripla per aria. Datome prova a tenere vivo ma alla fine la palla è di Imbro, corre il campo Achele, alla fine invece la tripla per aria la prende e la manda a bersaglio Michal Sokolowski. E poi però lo fa andare molto bene per Imbro dall'angolo, tripla bersaglio e via col pick and roll, arriva Lidej. Ecco la palla e lunetta, ricezione, il tiretto caratteristico per la parità. E poi la palla di Cicciarini per Lidej è magica, Lidej si complica la vita. Vince l'Armani Exchange 82-77, l'abbraccio cordiale tra Menetti e Messina.